Buongiorno e bentornati con il nuovo appuntamento di A Voi, la linea. Il presidente del CONI regionale Giorgio Brandolin ricorda il campione friulano di salto in alto Alessandro Talotti, morto ieri mattina a Udine, vinto da una malattia contro la quale stava lottando. Nel prossimo servizio Brandolin affronta anche il tema della riapertura delle palestre. Io l'ho conosciuto ovviamente da distante quando era un grande campione, poi da una decina d'anni, da quando cioè ha cominciato a fare il dirigente sportivo, prima nella FIDAL nazionale e poi come mio delegato per la provincia di Udine. Ovviamente abbiamo avuto un rapporto stretto di collaborazione, anche di confronto e di idee, ed era un grandissimo atleta che però aveva cominciato a intraprendere quella strada di dirigente, quindi di persona che voleva portare avanti i valori suoi, che poi sono anche i nostri, insomma, del mondo che il mondo dello sport rappresenta, tra i giovani, prima a livello nazionale nella sua amata FIDAL, atletica leggera, e poi a livello locale nella nostra regione, perché devo dire la verità, insomma, è sempre stato foriero di idee. 4 anni fa insieme abbiamo cominciato, dopo con gli amici dell'Atletica Udine, è stato perfezionato quello che è una grande manifestazione, è stata ed è, e spero sarà, una grande manifestazione per la promozione in particolare del salto in alto nel palazzetto indoor di Udine, si chiama Udine Jump. Dobbiamo, anche per rispetto verso di lui, impegnarci tutti, atletica leggera, CONI e anche amministrazioni locali, a portare avanti quel progetto, perché l'idea sua era, attraverso questo, di stimolare l'ambiente udinese per ritornare ad essere quel punto di riferimento per il salto in alto che lo è sempre stato nella storia, con i grandi campioni che lui, Di Giorgio e altri sono stati negli anni 80, 90 e 2000. Presidente, io le chiedo anche un commento sulla questione delle riaperture. Si parla tanto di bar, consumazioni, di coprifuoco, spesso dimenticandoci invece magari dello sport. Per quanto riguarda gli sport individuali non abbiamo avuto grandissimi problemi, perché sono stati portati avanti con le misure che le varie federazioni avevano, diciamo, stabilito, e il CONI. Poi abbiamo cominciato a gennaio con alcuni sport di contatto abbastanza importanti a riprendere quasi tutte le attività. Parlo della pallavolo e della pallacanestro e del baseball, del rugby. Il calcio invece dilettanti è rimasto fermo, come ben sapete. Adesso c'è la riapertura delle piscine esterne, col 1° giugno saranno quelle interne e col 1° giugno riprenderanno anche le palestre, dove qua si fa un po' di confusione. Le palestre per l'attività delle nostre società, delle arti marziali, della scherma, piuttosto che del pallacanestro, pallavolo, come vi ho detto, sono già aperte. Quelle che verranno riaperte saranno le cosiddette palestre, dove i vecchietti come me possono andare a fare un po' di mantenimento fisico, e quindi quelle riapriranno al 1° di giugno, così come riapriranno le piscine all'interno anche il 1° di giugno. Quello che io invece, come posso dire, chiedo insieme ad altri dirigenti, in particolare anche il presidente del calcio regionale Hermes Canciani, abbiamo chiesto e chiediamo alla regione di poter vaccinare, visto che adesso si sta aprendo a tutti, i nostri agonisti dilettanti ovviamente, in modo da poter far ripartire a settembre tutta l'attività degli sport di contatto in sicurezza. La notizia della scomparsa di Alessandro Talotti ha sconvolto il Friuli Venezia Giulia e il mondo dello sport nazionale. Un'ondata di commozione e cordoglio ieri ha invaso letteralmente la rete, tanto che sui social è partita una raccolta fondi a sostegno della moglie Silvia e del figlio Elio, l'iniziativa proposta dal collega Giulio Ciotti, medaglia d'argento ai Giochi del Mediterraneo del 2001, ha raggiunto 4.300 euro in poche ore. L'angelo del castello di Udine è uno dei simboli della città, dipinto sulla cabina dell'Enel in uno degli accessi del capoluogo friulano. È parte di un nuovo murales del progetto Udine Città della Poesia, inaugurato questa mattina in via 23 marzo. Vediamo.
Oggi ci troviamo qui per inaugurare il murales dell'artista Simone Mestroni, artista che ha già fatto delle varie opere e altri murales in tutta la città. Quest'opera si intitola Udine, città della poesia e raffigura su un lato la copertina di un libro che vuole, diciamo, raggruppare e unire tutti quelli che sono i murales dell'artista e anche di altri artisti della città di Udine. Ovviamente questo murales è realizzato grazie al contributo e patrocinio del Comune di Udine e ringraziamo anche l'Enel Italia per aver messo a disposizione una loro cabina. Città della Poesia è un progetto di resistenza culturale e di didattica letteraria. Poi l'opera in questione invece fa riferimento a una copertina di un libro, vediamola così, che racchiude tutte quelle che sono le opere letterarie di Città della Poesia dislocate nella città, anche se voglio aggiungere che questa è un'opera che vuole in qualche modo sdebitarsi con i cittadini per la riconoscenza che questi ultimi mi hanno dato in questi anni. Ecco, ho ricevuto veramente migliaia di attestati di stima anche in privato di persone che dimostravano veramente entusiasmo per quello che io sono riuscito a fare con questo progetto e quindi ho voluto fare un'opera importante, forse capitale per la città e la dedico appunto alle persone che in qualche modo anche mi vogliono bene pur non conoscendomi, perché quello che ho fatto è entrato dentro di loro. Fortunatamente di Udine si è parlato vicino a Taormina, quindi in Sicilia, dove sono stato premiato come divulgatore della cultura 2020. Città della Poesia è andata anche a Brescia e a Klagenfurt, quindi è un progetto, nonostante la scritta alle mie spalle Udine, Città della Poesia può essere qualunque città, perché la poesia è un abito che può vestire bene su qualsiasi angolo della terra. Ecco. I lavori non devono essere mai, devono sempre avere un ragionamento, non possono essere fatti a caso, quindi questo era un punto importante per presentare Udine come la città della poesia. Io qui colgo l'occasione per dare un assist, diciamo, a questa giunta comunale, ma anche a quelle venture, di sfruttare questo progetto in termini anche turistici, riuscire a dare una nuova identità a Udine per far sì che la città sia spiccatamente propensa alla poesia, alla letteratura, e da qui possono essere fatti anche tanti altri nuovi ragionamenti. E continuiamo a parlare di cultura. Il tema della mostra di Leggio di quest'anno è davvero avvincente. Ci ricorda come cambiare sia utile per migliorarci, ma soprattutto come nel cambiamento vi siano alcune cose che non devono mai mutare. E tra queste la bellezza di questo luogo, i tesori che racchiude, i valori che il curatore di questa mostra, Don Geretti, propone sempre con sapienza, e al quale va il ringraziamento dell'amministrazione regionale. Lo ha commentato l'assessore regionale alle finanze Barbara Zilli a margine dell'inaugurazione della 17ª mostra d'arte di Leggio a cura del Comitato San Floriano, frutto della partnership del Borgo Carnico con musei, collezionisti privati e pubblici di tutta l'Europa. E parliamo adesso di Friuli occidentale. Ripartono infatti i concerti in presenza, la rassegna Il volo del jazz ha preso il via sabato al Teatro Zancanaro di Sacile con il pubblico in platea. Sul palco anche gli artisti Francesco Berrazzati e Davide Toffolo. Sentiamo. Torna la musica sul palco e tornano le persone ad ascoltare un concerto in presenza, uno dei primi in regione dopo mesi di porte chiuse. Il tutto sabato al Teatro Zancanaro di Sacile nell'ambito della manifestazione Il volo del jazz, che ha regalato emozioni alle persone in platea e animato il palco con musica di alto livello. Il Circolo Controtempo dopo 7 mesi riprende i concerti dal vivo. Lo facciamo con un concerto importantissimo che ha un sacco di valore. Sono tutti musicisti italiani, i grandi musicisti italiani jazz che ha la nostra Italia, e siamo contentissimi di far ripartire tutta una filiera di lavoro che è ferma da tempo. Ritorniamo con l'emozione della musica dal vivo e ne abbiamo bisogno noi organizzatori, i musicisti, ma anche tutte le maestranze che ci lavorano, e quindi i fotografi, le maschere, i service, tutto il mondo che dico è invisibile ma che è fondamentale
per sostenere la musica dal vivo. Lo facciamo con questo progetto che è del Teamissima Quartet, un progetto sulla storia, sul personaggio di Zorro, e con tantissime sfaccettature che può contenere questa storia. Sul palco Giovanni Falzone, Danilo Gallo, Zano De Rossi, Francesco Berzatti e all'High Pentil Davide Toffolo. Questa è la prima tappa del Volo del Jazz, rassegna che recupera l'edizione 2020 con 5 concerti in programma fino al 12 giugno. Recuperiamo i concerti che a causa del lockdown in autunno non siamo riusciti a fare. Ci sarà Petrella con il suo strepitoso progetto, proseguiremo poi successivamente con una collaborazione con l'orchestra Naonis e Cafiso, e poi ci sarà Iro Lantala al piano solo, quindi recuperiamo anche il concerto che non siamo riusciti poi a fare alla Fazioli Concertal, e lo strepitoso Manu Cacè alla batteria. E termina qui questa prima parte di A Voi la Linea. Subito dopo la pubblicità torna la trasmissione In Giro, dedicata ai luoghi del Friuli Venezia Giulia che saranno attraversati dal Giro d'Italia tra il 22 e il 24 maggio prossimi. Io vi saluto, vi ringrazio per l'ascolto, un buon pomeriggio.